Si è tenuta ieri a Ioppolo Giancazio la prima delle 4 giornate organizzate dall'AICS in collaborazione con l'amministrazione comunale all'insegna della beneficenza e dello spirito natalizio. Dal tema è bello stare insieme perché la diversità è la unicità, con i ragazzi dell'associazione Diversamente Abili. A fare gli onori di casa il sindaco del comune di Ioppolo Giancazio, Giuseppe Portella, che ha messo loro a disposizione le strutture comunali per fargli passare una giornata all'insegna del sano divertimento. È un'iniziativa che è stata proposta dall'AICS provinciale per l'associazione Diversamente Abili di Agrigento. E come in tutte le iniziative il Comune di Ioppolo è sempre disponibile ad ospitare e cercare di creare quei momenti in cui anche chi è diversamente abile possa trascorrere dei bei momenti. Io devo ringraziare innanzitutto gli ioppolesi che si sono prodigati affinché tutto ciò possa avvenire organizzando questo torneo di bocce per i ragazzi. Devo ringraziare i ragazzi del servizio civile che partecipano in questo progetto a livello provinciale insieme all'AICS, che si sono prodigati anche ad organizzare un pranzo e oggi resteranno qua a Ioppolo per passare una bellissima giornata a Ioppolo. È bello quello che a un certo punto si fa per i nostri fratelli. Oggi la Chiesa vuole veramente promuovere anche queste cose perché si possa dare gioia e serenità e pace a tutti quelli che hanno bisogno di essere incoraggiati a vivere nella serenità e nella gioia. Questa è una delle tante giornate che il Dipartimento Terzo Settore Provinciale dell'AICS ha organizzato. Io sono qua perché sono felice di questa giornata che coniuga lo sport, ma soprattutto lo sport come strumento sociale, di integrazione e di aggregazione sociale. Qua ci sono dei ragazzi che sono di una grandissima vivacità e si stanno divertendo. Il nostro Dipartimento ha organizzato tantissime attività che organizza sempre, però intensifica nel periodo di Natale perché tutti hanno diritto ad avere un Natale pieno di allegria e di armonia. Ioppolo abbiamo avuto la disponibilità di questo sindaco con grande sensibilità, che subito, appena abbiamo accennato a quella che era l'iniziativa, ha messo a disposizione non solo il campo di bocce ma anche il capannone per una struttura, diciamo, per il rinfresco. I ragazzi di Ioppolo, volontari, totalmente volontari, è da 2 giorni che stanno preparando questo pranzo con questa associazione che oggi ospite qua, che ha dei ragazzi, alcuni dei quali hanno alcune disabilità, stanno preparando tutto, stanno cucinando e stanno facendo una cosa bellissima. Il nostro ruolo è essere qua presenti in questa splendida iniziativa che ha organizzato l'AICS, dove ci sono dei giovani diversamente abili, come si suol dire, che stanno facendo dei giochi, e quindi la Croce Rossa insieme alla GISE è presente, diciamo, per questa splendida e veramente magnifica iniziativa che ha organizzato l'AICS. Amministrazione comunale ed associazioni di volontariato quali la Croce Rossa e l'associazione GISE, che rappresento su Agrigento, a supportare questa meravigliosa iniziativa di solidarietà in un contesto veramente splendido come quello anche della città di Ioppolo, presieduta dal suo sindaco. Quindi siamo qui oggi davvero contenti per aver portato la nostra disponibilità a supporto di questa manifestazione.